La benedizione del Signore che per intercessione di Sant'Antonio ci accompagni durante tutto questo anno. Questa è sempre la prima festa dell'anno e con questa festa noi iniziamo anche il cammino della nostra vita, delle nostre attività. Ecco, il Signore ci accompagna sempre come Sant'Antonio ci insegna ad ascoltare con fiducia alla Sua parola. Il Signore sia con voi. Per intercessione di Sant'Antonio Abbate vi benedica a Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. E viva Sant'Antonio! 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 E viva Sant'Anton Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti i giovani che quest'anno formeranno una nuova famiglia. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.